Asciugarli bene E lo so Sono delle cose nella vita che si risolvono solo con un vaffanculo Ma vaffa un bicchiere Se non mi veniva la parola perché insomma non è così facile pensarla Allora mi rompi Uno Due Tre Paffa Paffa Piantiamola lì E' anche ingiusto il fatto che su cinque puntate una volta steccato Quando la persona è niente l'offese è zero Ma va a f***a Io non posso farti più E' sufficiente no? Mi ha rotto una mano Ma mi ha fatto malissimo Ma vada andiamolo vada Sta zitto palengo Fini ha già pensato ad una corrente del suo nuovo partito da segnare al cognato Dovrebbe chiamarsi fanculo e libertà Un applauso A che cosa? Ma se è giusto liberiamo qui